Veglia, ci dà una mano Vico? Stato mi preoccupa che il metano vi dà una mano, c'era un mio amico che si chiamava Muffio Scevola che gli dissero ci dai una mano e non andò a finire benissimo Ecco, adesso fai rispondere La camicia non tocciamo Come si cancellano questi? Con l'acqua In realtà sono indelebili, tatuati Rimarranno così Vieni dai La cera? Sì, perché si usano per il decoupage Praticamente diventa una cosa da decoupage Adesso te la fai tingere anche tu la mano, Vile Sì, mi faccio tingere questa Mi rischi a pesare qualcuno? No, non sono Ma dopo spero che si canzelli Anche perché Ho l'Eleonora a casa malata È una cosa della crudo Sei un artista Mano d'autore Salute Grazie È freddo Ma sto filmando Vico È freddo Dopo lo pubblico Ma pubblico Con tutto quello che hai detto Assolutamente Su Marx del freddo Il metano ci dà una mano Questi casati qui Quello su Marx è meraviglioso Gira un pochino verso me C'è una delle cose più belle Una delle canzoni più belle che ci sia È l'inno degli arditi del popolo Che dice Che cosa faranno questi che non hanno neanche letto il terzo libro del Capitale Furono quelli che in 300 pestarono 17.000 fascisti a Parma Che avevano lo stemma Arditi non gendarmi E gli unici che capirono che avrebbero voluto fermare il fascismo Furono Gramsci e Lenin Il partito comunista italiano con Bordiga non capì Ha sempre avuto qualche problema È un partito comunista che ha sempre fatto un po' il doppio gioco Da una parte prende i soldi Da una parte stagli per il primo cristiano Attenzione perché Toglianti, toglianti Dai vinci Venite qua Dai che ci siamo Dammi un 5 Con l'altra parte Dai, dai, dai Devo gustarle No, metti il 5 Quella domanda Davanti Avanzi Sì Oh, l'abbiamo fatta L'abbiamo fatta Olè Ti sono Ah, ci sono Ti sono Ti sono No, non ti vogliamo Pronto Io non ti stava No, non ti stava No, ce l'abbiamo fatto pure Se ne vovo vedere l'ha fatto dipirà 3, ok Sì Ah, ci sei te, vero Ma, ma come distruggere l'immagine